finta che hai finito di fare la merenda metti tutto a posto metti tutto nello zainetto adesso dai facciamo finta che hai finito dai bicchiere piega la tovaglietta per bene piegala sai piegala bene 10 piove ciove il sangue non mente andrea la bavetta poi la bavetta pesa ce l'hai non l'hai tolta guarda toglila al contrario davanti piegala e mettila a posto bravissimo è pronto per andare a scuola vero